15 10 5 4 3 2 1 vai sinistra 3 chiudere subito a destra 3 media si rotaie in sinistra 50 sinistra 4 meno meno media in destra chiude molto sinistra 4 meno meno lunga in destra 3 più media 3 più 50 destra 4 in attento arriva tornante sinistro medio in arriva tornante 50 destra 30 sinistra in tornante destro medio in sinistra 4 30 30 destra 70 sinistra 30 destra chiude no in sinistra chiude molto subito destra 3 meno si sporca 3 meno si sporca in sinistra destra sinistra in aspetta sinistra 4 meno meno lunga 30 tornante sinistro eccolo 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 in 3 più media 50 destra 3 più chiude quella di prima 3 più chiude in sinistra in sinistra 3 meno meno 3 meno meno in destra 3 più più corta in sinistra chiude si 30 destra lascia chiude tornante destro medio chiude tornante in sinistra 50 destra 50 sinistra chiude sfiora subito destra 3 meno media sporca no 3 meno sporca no subito sinistra 3 media 50 sinistra 2 chiude 70 tornante destro in sinistra 4 sfiora 30 sinistra 3 media 3 media subito aspetta destra 4 meno meno sfiora chiude aspetta subito sinistra 50 sinistra 3 più più media sfiora apre lunga 50 apre tutto destra 50 attento destra 3 media no attento destra 3 media no in destra 3 media chiude 3 media chiude subito sinistra 4 in sinistra 3 più più lunga 3 più più lunga questa 30 sinistra 4 meno media 30 sinistra chiude molto subito attento destra 3 più media no subito sinistra destra sinistra chiude in destra 4 meno meno chiude no subito sinistra subito destra 3 media scivola 3 media scivola in sinistra chiude, 50 vedi, attento sinistra, chiude molto rossata a destra, tre più sporca, attenzione in sinistra chiude molto, polvere destra 4, meno su dosso, no, rotaie polvere, subito sinistra 4, 30 destra su dosso, stai destro in destra 4, meno media, si sporca 70 destra 4, subito sinistra 4, meno media, chiude, 4 meno 50, sinistra 4, meno meno media, 50, non esagerare destra, sinistra chiude subito, destra 4, meno meno chiude, 3, meno media, 3, meno apre 3, più più 70, sinistra 3, meno secca sia, è stretta, 3, meno subito destra 30, 3, meno meno, no 30 destra 4, si lascia chiude 3, si sporca si, benissimo 3, in destra 3, più più subito sinistra 4, meno meno media, si 50, attento sinistra 2, meno chiude molto chiude molto in destra 50 destra 3, più più media subito sinistra 100 sinistra 3, media 3, media 30 destra 3, meno sfiora 3, meno 50 destra 303 dosso in aspetta destra 4, meno meno media, no 50 destra 3, più media in sinistra 3, meno media polvere 3, meno media polvere dosso subito sinistra 3, lunga sporca subito sinistra 3, chiude sporca 3, chiude 30 destra 3, meno lunga scivola prima ha scivolato 3, meno lunga in sinistra 3, sporca rotaie in sinistra 2, più più sfiora palo sporca uguale a prima 3, più più 50 non fa il ganso 70 sinistra 3, più più media 3, più più subito destra 4, meno 70 aspetta destra 3, più più si pende aspetta 3, più più si pende subito sinistra addossata in sinistra 3, più più si pende 3, più più 50 destra 4, meno sì 50 4, meno sì 50 sinistra 3, chiude qua giù 3, chiude subito destra subito sinistra 3, più più media sì 50 destra 4, meno meno 30 sinistra 4, meno meno lunga sì 4, meno meno lunga subito destra 4, meno meno lascia chiude 3, lunga chiude 3, lunga 3, lunga subito sinistra 3, meno meno no 3, meno meno no subito destra chiude in sinistra 3, più apre poco 3, più apre poco subito destra 3, più lunga chiude peggio di 2 3, più lunga chiude 30 sì di 2 sinistra chiude subito destra chiude 3, più chiude 3, più questa subito sinistra 2 più corta, 2 più 30 destra 2 2 subito sinistra 2, 3 corta subito destra 3 in destra 3 meno no 3 meno in sinistra 3 meno meno apre 4 meno, 3 meno meno 30 destra 3 più più corta 3 più più 30 sinistra chiude destra 50 sinistra 30 sinistra 4 meno meno subito destra 30 attento sinistra 2 più, 2 più apre 4 meno meno 50 destra 4 meno meno chiude subito sinistra subito destra 3 più più lunga rotaie 30 attento destra 2 2 qua giù dai 50 sinistra 3 più più si subito destra chiude in sinistra 4 meno si, 4 meno la sinistra subito destra 3 più media 30 occhio a questa anche dopo 3 più più polvere 30 destra 4 meno lunga chiude molto subito sinistra 2 lunga in sinistra 4 meno meno subito destra 4 in attento destra 2 meno in sinistra 3 più più 30 sinistra subito destra 4 lunga chiude molto subito sinistra subito sinistra subito sinistra 3 più più chiude 2 apre 3 più più chiude 2 apre subito destra 3 pende 3 pende 50 sinistra 3 si 3 più si poi esce sull'uscita c'è la rotaia in aspetto destra 3 in attento sinistra 3 meno meno lunga attento 3 meno meno è lunga 50 destra 4 meno subito sinistra 3 più più chiude subito tornante destro 100 aspetta destra 4 chiude molto subito sinistra non esagerare subito destra chiude molto in destra chiude sinistra subito destra 4 meno lunga 30 attento in fondo sinistra 3 meno 3 meno molla